Mi voglio sentirvi! Andiamo! 10, 9, 8, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Arrivederci! Viva Palermo! Viva la Sicilia! Auguri Palermo! E Sergio, come dici tu? Auguri di cuore! Ci auguriamo! Grazie di tutto quello che ci avete regalato! Auguri di qua! E come dice Sergio? Siate felici amici! Buon 2023! A tutti i siciliani del mondo! Francesco Ragazzi che tra poco tornano a farsi con tutti e a farsi ballare e a farsi cantare mentre si festeggia